Bella raga, ciao a tutti dal Comendone Veneziano, siamo tornati su Football Manager, scusate per la lunga assenza da FM, ma purtroppo con gli altri giochi e tutto quanto, vorrei giocare più ad altri giochi, però adesso con il discorso PES, che le leggende sono un po' ferme, direi di concentrare, cioè ci dobbiamo concentrare molto molto bene ehm, su football. Va bene, allora qua abbiamo, ricordo che in Champions, in Coppa, in Europa siamo messi malissimo, tra un po' usciamo anche dalla Europa League. Infatti abbiamo perso con il Lubiana 0-2, insomma il campionato contro il Mariupol. Vabbè, chiaramente il campionato dovevamo vincerlo assolutamente ragazzi, perché io direi di tenere questa. Vediamo Rebrov ancora, lo mettiamo nella seconda frazione e andiamo raga, verso la gloria eterna. Però forse c'era da sistemare l'audio. C'era da sistemare l'audio forse però. Ora intanto lo togliamo e dopo mettiamo a posto l'audio. Senza audio fa anche cagare. Dopo però lo rimettiamo. Allora, devi mettere positiva. Vai subito. Mamma mia Andri. Palo vergognoso. Palo vergognoso. Punizione Andri. Andri, vai. Sceva la butta via. Mamma mia Scevino. Dai ragazzi che qua stanno correndo, lo Shakhtar corre, tutti corrono, cioè se vinciamo il campionato veramente mi girano i maroni. Noi abbiamo vinto solo la Supercoppa d'Ucraina. Belanov, non vedo di poter fare il mercato. Boom! È Belanov! Ragazzi, il Bela è qualcosa di devastante a destra. Ok, 1-0 intanto, che palle non sentire l'audio, devo abbassarlo perché vi ricordo che l'ultimo video non si sentiva una mazz, one mazz. Vorrei cercare di saccheggiare un po' l'Est Europa, perché comprare giocatori sì, spagnoli, robe così, in un campionato ucraino, ma ne sono un po' dubbioso. Io sarei più su giocatori, visto che ce ne sono Zavarov, mamma mia, ce ne sono tantissimi dall'Est fortissimi. Cioè uno dei sogni, ve lo dico, è Eugenius, Beyond the Imagination, Dejan Savicevic, che va oltre l'immaginazione umana. Ok, che è la stella rossa, attenzione, dai, però voglio Sheva, capocannoniere con 600 gol. Brest, buono, ecco, talmente buono che... qua il Dnipro, lo Shakhtar, ragazzi, sono primi, perché l'Italia abbiamo una partita in meno, però non perdono mai. Non sarà facile neanche il campionato, secondo me, se continua così. Luzny, Belanov, boom, mamma mia, le para tutte, oh, le para tutte il portierone del Mariupol. Qua Timoshuk la tira in cielo. Dnipro vince, Shakhtar già 2-0, bene, tutto regolare. Continuate così. Adesso tra poco mettiamo Rebrov. E magari cerchiamo di chiuderla perché non si sa mai, sinceramente. Dnipro 1-3. Sheva. Attenzione, Priest. Fa tutto, mamma peccato. Tanto facciamo tattiche. E mettiamo Sergej Rebrov per Belanov. Ok, e poi mettiamo chi è stanco, posto di Zavarov, Buriak. Ok, 1-0, attenzione. Dai raga, cerchiamo di chiuderla per cortesia perché un passo falso adesso vuol dire già perdere il campionato. Bella, prima di uscire da lì in mezzo, Bella. No, calcio di rigore. Qua ci danno rigori a manetta. Sheva, che ne ha sbagliati tanti finora. Gol! Andriy Shevchenko, 2-0. Uscire dalla Europa League almeno ci dà la tranquillità di giocare solo su un fronte, però.
Come teoricamente non è importante essere primi adesso, perché poi ci sarà un altro mini campionato con le prime, da quello che ho capito, perché il campionato ucraino è un po' curioso. Ok, ultimo cambio, standing ovation per André e mettiamo blocking. Standing ovation, perché è una govation, standing ovation. Ok, perfetto. Un buon 2-0 e marciamo anche noi. Partecipa alla conferenza stampa. Ok. Vabbè, adesso abbiamo l'Olympic. Dopo andiamo a Donetsk, ragazzi, eh. Andiamo a Donetsk per staccare il biglietto. Dobbiamo staccare i biglietti qua, raga. Vabbè, adesso con Lubiana in casa. Sì, va a vincere. 3-0, la vedo alquanto difficile. Proprio non capisco queste involuzioni in Europa lì, in Europa che proprio facciamo cagare. Scusa, ma mm, 18 anni, è già bello forte. Il terzo iniziale è così poco, però. Vabbè, boh. No, Mido, ragazzi. Hannibal Ciocca, azzurro, Skriniar. Vabbè, qua rimettiamo. Ah, non è neanche registrato, quindi ce ne sbattiamo. E andiamo in Europa per cercare di fare comunque una buona figura, eh. So che le sessioni sono infondate. Mm, non commento. Ciao. Vediamo cosa combiniamo. Sono proprio curioso. Sì. Chiedo il rinvio, sono tanti giocatori in nazionale. È stata spostata, grazie. Grazie, questi sono veramente i poteri forti della Dinamo. Salviamo. E qua dobbiamo fare più che un miracolo, sinceramente, perché basta prendere un gol e dobbiamo vincere 4-1, quindi la vedo alquanto improbable, però non si sa mai, cioè Sheva può sempre regalarci il triplettone tattico, il 3-0 tattico, tripletta di André. Se succede, non lo so, cioè, cosa può succedere. Vai raga, la squadra. No, aspetta. Ehm, Mettiamo blocchi perché Price non mi ha convinto troppo nell'ultima partita. Vai raga, andiamo. Senza problemi, tanto ripeto è quasi impossibile. Ah, l'audio è solo una pippa. Offensivi ovviamente. E incoraggio, andiamo dopo lo 0-2 di Lubiana. Purtroppo per l'Europa ho capito che con questa mod bisogna avere veramente una squadra degna di nota. Novak. Bene. Niente, in Europa la squadra diventa mongola. Così. Zavarov. Attenzione, Andrea la prende, non la prende, non la prende. Dammi il rigore, niente. Luznin. Zavarov. Blocking la perde, niente da fare, ma proprio niente da fare, non siamo capaci a giocare in Europa. Allora che lo prendiamo? Cioè, non capisco sinceramente perché.
Beh, domando di più sì, cavolo, insomma, almeno vincerla in casa 1-0, dai. E che cazzo. Luzini. E le gol, blocchi, mamma che gol da 100 metri di testa, ragazzi, che grande Luzini, gran centrocampista, gran terzino. Mamma mia, che bello, crediamoci ragazzi, crediamoci. Attenzione, Luzini. Bella no. Vai, tirala in mezzo, e ancora grande assist, niente. No, niente, devo perdere, in Europa devo perdere per forza. Dai, devo perdere per forza. Questa è questa è la cosa. Cross mio, vabbè, contropiede perfetto, gol. Vai, dai. Pazienza, devo vincere 4-1 adesso è finita. Niente, il gioco deciso che quest'anno in Europa non devo andare avanti. Perché dai, un gol così. Ok, tattiche. Diamo minutaggio a Rebrov. Mm, mettiamo Micheli 5. Centrocampo voglio cambiare, che è buono ma non devastante. Dai, almeno vincerla, cacchio, cioè, perché, cioè, non capisco, sto Lubiana non mi sembra sta squadra impossibile. Però. Qua Rebro la para benissimo, l'ultimo ancora bel cross. Sì, sì, non meritiamo di uscire a mio parere. Anche l'andata adesso non me ne ricordo tanto, però sarà un po' pesante il 2-0. Solo che boh, in Europa c'è proprio la cappa sfigata. Bello, questo è un cross degno del miglior Beckham. Bello, vai Lutri, secondo assist per Sheva almeno, dai. Palo. Palo e traversa, bene. No, no, proprio non c'è nulla da fare. Non vinciamo mai, non vinciamo mai. Niente, la perdiamo, no, la riprendiamo. Partita di una schifezza inaudita, perché sbagli atroci, Luzzi. E ancora blocchi, uguale allo schema di prima. Il problema è che dovevamo farne ancora due. Cosa stiamo buttando via, ragazzi? Con una squadraccia come Lubiana, ma il problema è che secondo me proprio non possiamo andare avanti, perché il gol che ho preso è qualcosa che va al di là. Voglio, dai, se segniamo subito, forse una speranzella c'è! Ma in centrale. Centrale, zio Ken. 59esimo è il dominio, terzo palo, terzo, vabbè. Va bene raga, abbiamo capito, dai, non si può, non possiamo passare. Non possiamo passare assolutamente. Blocchi ha fatto 2 gol, toglierlo mi sembra alquanto curioso. Togliamo Zavarov che mi ha fatto cagare. 65esimo, meriteremo di essere 19 tiri a 4 ragazzi. Stavano a prendere il gol, avevamo almeno i supplementari. Gol! No, fuori gioco, ma Dio Cristo, dai, no, va bene, va bene, va bene, va bene, furto atroce, anche il gol annullato, incredibile, incredibile, usciamo con 23 tiri a 4, potevamo andare almeno in supplementari, invece segnano il 2, hanno segnato quell'1-1, è finita, chiaramente non sono più azioni, grazie, ciao. Bene, fuori dalle coppe, appassionato, bella prova, assolutamente. I poteri forti non volevano la Dinamo. Allora, mando il vice, ciao. Vabbè, adesso solo campionato e Coppa d'Ucraina. Così. Che possiamo fare? Sì, sì, gol annullato scandaloso, cioè, mai visto un gol annullato così. Posso anche incazzarmi o no? No, non posso. Adesso partita fondamentale a Donetsk. La squadra comunque c'è. Il problema è che mi dispiace non fare nessun tipo di Coppa Europea. Siamo usciti prima dalla Champions primo turno, poi dall'Europa League all'ultimo turno, ai playoff praticamente. E vai, ora a dire che è così.
Ehm, ok. No comment. Non voglio parlare, ciao. Se non voglio di parlare, non voglio di parlare, voglio giocare con lo Shakhtar. Ah, aspetta l'audio, aspetta un attimo. Personalizza. Oh, dov'è? Beh, dai, 3 penso possa andare bene. No, caricamento, ma zio Ken, cosa me ne frega della carica della schiena, è tutto a posto. Ah, fide la mignotta. Ok. Come ha messo Sheva? Ma dai, gol, non ne ha fatti, cioè ne ha fatti, ma mi aspettavo di più. Ok, la squadra è contenta, ciao. E adesso vediamo di battere lo Shakhtar perché vincere a Donetsk è molto importante. Noi se non erro, sì, abbiamo vinto la Coppa, no? Coppa 1 con lo Shakhtar. Sì, la Supercoppa, vedi, 2-0. Adesso finisce, insomma, mercato un po' sottotono, ma d'altronde lo sappiamo che nella prima finestra di mercato è impossibile comprare. Allora abbiamo Davidenko stanco, mettiamo Pessottino che vola. Ok. Portiamo Russigno. Eh, Mikhailichenko, boh, mi sta particolarmente esaltando. Rebrov ancora non è in forma. Vabbè, io direi di andare con la titolare. Mi dispiace troppo per la Coppa. Abbiamo perso chiaramente a Lubiana, cioè, puoi perdere 2-0 a Lubiana. Solo un porco perde 2-0 a Lubiana. Ok. Adesso dovrebbe essere più basso. Cioè, se non è più basso mi girano i maroni. Facciamo cantare i tifosi. Sempre positivi noi. E incoraggiamoli. Subito parte lo Shakhtar questa partita a campionato per capire le forze. Luzni, madonna, quanto me lo godo Luzni. Qua serve l'Andri. Belanov. Zavarov. Subito blocking. Parata, attenzione Timo. Abbiamo un culo ragazzi, che è una roba veramente importante. Mamma mia, un miracolo osceno. Se a gennaio servono acquisti però. Raga, no, con lo Shakhtar non possiamo perderla. Blockin è già morto, Serna. Rudakov ci sta salvando il culo, eh. Proviamo ad andare equilibrata, forse siamo troppo spregiudicati. Blocking cosa fa? In mezzo per André! André! Azioni da ambo le parti, comunque il Dinamo non è superiore troppo allo Shakhtar, non so come sia possibile. No!
solo mica pro Kanceskis, cazzo, voglio indebolire lo Shakhtar. Gol. Incredibile, perdiamo a Donetsk. E mosso cazzi, Zavarov, blocking, mettila, vai Luzny, Belanov. No vabbè, basta, zio cane, però basta con sti pali, basta con sti pali, dai, niente da fare. 10 pali e loro un rigore, gol, bello. Incredibile. 12 tiri a 5, stiamo dominando anche questa. Rigore, no! Ma basta, ma basta, ma basta, ma dai. Non ho parole, non ho parole, non ho parole. Due rigori e dominiamo noi, benissimo. Due pali. La sconfitta è pesantissima, ragazzi. Di provincia, ovviamente. Non ho parole, ragazzi, veramente. Bella, no, cerchiamo di riaprirla almeno. Zavarov. Vai, cross magnifici. Ma basta, ma puttana miseria, ma tutti fuori. Zio Kent, però, zio Clark Kent. Mamma mia, che sfiga. Dai raga, Luzny, Rebrov. Niente. Adesso attaccano loro e segnano, guarda, il gol. Dai, va bene. Dai, 3 tiri, 3 gol. Pazzesco. 3-0 così, sprecando l'impossibile. Neanche 1-0, vabbè, sto perdendo, pazienza. Rebro, niente da fare, evviva. Grande. Meno segna Sheva, l'unica gioia. 24 tiri. Vabbè, non può sempre essere così sfortunata per noi, insomma. La difesa è il problema comunque, ma la difesa che è oscena. Vai Danesone, vai, mettila in mezzo! Vai Pessotto, secondo assist di Pessotto, no. E non c'è nessuno, per carità stiamo tutti in avanti, però. Male, molto male. Molto male perché giocando così perde addirittura con 3 gol. Vai Pessottino, vola Pessotto. Niente, no, sembra proprio che ci sia qualcosa che non possiamo rimontare. Cioè 3 tiri, 3 gol abbiamo, di azioni importanti intendo, Vai Rebro, ti prego in mezzo, Sergei. Ma basta, sto sclerando, guarda che no. Sì, bisogna soprattutto migliorare la difesa, ragazzi. È una difesa veramente inguardabile, i due centrali non mi stanno convincendo. Adesso devo anche fare un po' di allenamento perché
nella fase difensiva perché è veramente vergognoso. Forza. Oi! Sì, Tyson, nuovo fenomeno del calcio. Vai presto. Vai Danesino. Vai Pessotto. Ma porca troia, ma sempre addosso! Niente, sto scherzando oggi, malissimo anche. Non ci credo. Non ci credo. Terzo o quarto palo della partita. 8 tra Lubiana e Donetsk. Chiaro. Deve andare così, pazienza, non so cos'altro dire sinceramente. Quando il caricamento è negativo, cioè, sappiamo com'è FM. Sì, io sono sbilanciato, adesso ci sta che prende le azioni nominamento di questo nominamento che almeno bastava mettere in porta il metà dei gol bazzati, vincevamo 10-3. La difesa non esiste però, difesa non esiste, ragazzi. Sì, comunque aggressivo. Non si può comunque giocare tutte queste azioni, non possiamo perdere così. Abbandona, incazzato. Sono nazionali. Ok ragazzi, siamo contro il Dnipro, fatalità, le due squadre più forti. Zavrov è morto, giusto. Ok. Abbiamo Russinio che mi sta già rompendo i maroni, perché voleva più acquisti. Cioè, ma che cazzo vuoi? Allora, faremo anche giocare per dargli un po' il ritmo partita perché abbiamo un po' di difficoltà. Dato che il Dnipro squadra tosta. Vai ragazzi. Andiamo, non possiamo permetterci un altro passo falso. Anche perché lo Shakhtar sta volando, è già in vantaggio. Cioè, boh. Va bene, vedere lo Shakhtar così forte mi fa sensazione con la Dinamo Kiev. Mamma mia, non capisco cosa non va. Cioè, è vero che siamo ancora alle prime battute, la prima stagione è sempre difficile il giorno d'andata, però che cazzo, non è che abbiamo avversari impossibili. Cioè, la Dinamo Kiev a livello di leggenda rispetto alle altre. Sheva punisce, The Punisher, Andriy Shevchenko. Bel gol, ma il portiere poteva far certamente di più. Dai, continuiamo così. Buriak. Golazzo incredibile! Mamma mia che punizione! 2-0. Continuiamo così raga, per favore, non prendiamolo subito. Attenzione qua, il Dnipro sta giocando un calcio Bailado ma la perde. Bailado, Ugaz. Vai e la perdiamo. E la recupera Demidenko. Buriak. Sheva, boom! E fanno con lo Shakhtar, no? Quello Shakhtar era troppo bello. 3-0 contro i secondi in classifica, ok. Continuate così. Primo cambio, mettiamo Rebrov.
che deve prendere il ritmo Fiori. Dopo il brutto infortunio, Luzhny, Sheva. Bravi ragazzi, così vi voglio, questa è la Dinamo che riconosco. Belanov, Luzhny, entra Rebro, mettiamo Russigno che deve prendere ritmo. E un altro che ha messo male, aveva là che Kolotov. E ok. Noi lo diamo. Vittoria importante questa, peccato però aver perso così male con lo Shakhtar. 4-2 vince lo Shakhtar, mamma mia. Espulso uno, proprio veramente Shakhtar, cupolotto shakhtariano. Buriak, dai. Ok. Bel risultato. Adesso abbiamo il Vorskla. Sì. Ma che palle. Vaffanculo, ti dico qualcosa e ti incazzi. Ok, adesso abbiamo il Vorskla e poi il Carpati, che poi è ultima con 102 punti di distacco. Sarà il recupero forse questo, speriamo. Ok, qua c'è notizie poco importanti. Conferenza. Ok, penso sia il recupero questo. E qua c'è la Champions, purtroppo il Torino ragazzi, grande gabbetto. Quindi recupero da vincere assolutamente. E Milan-Liverpool, sì, è proprio il recupero. Milan ha vinto, triplettone di Nordal, ciao. La squadra con me, allora Luzhny è morto. Mettiamo Pessottino. Rebrov ancora non è pronto per i 90. Blochin è stanco. Mettiamo Prest. Ok, salviamo. Final match del video. E niente, così insomma, questa primo inizio di stagione possiamo dire, campionato bene, a parte lo scivolone con lo Donetsk, però abbiamo vinto la Coppa d'Ucraina. Europa male, la squadra c'è, ma manca sempre quel qualcosa per dire sono tranquillo. Servono inesti, con sta modo servono inesti. Andiamo per il recupero. E cerchiamo di portarla a casa, raga, perché è importante veramente accorciare. Perché lo Shakhtar le ha vinte tutte finora, lo stadio vuoto comunque. Brutto gol subito.
Non si può però non vincere il recupero con sta squadra, dai. Niente da fare. Incredibile. Dai ragazzi, su, porca miseria, Belanov. Belanov, rigore. Non segnarlo però. 1-1. Che fatica però. Comunque il primo tiro, 6 tiri a 1, tanto io lo ricordo, raga. Pesotto! Ah, Pesottino! Bravo! No, no, basta. Io capisco che il caricamento fatalità è negativo, ma basta. Basta, perché mi sono rotti i coglioni. Grandissimo, che punizioni che batte sto uomo, ragazzi. Mamma mia. My God. Avremmo ribaltato. Cerchiamo di chiuderla. Niente. No, stiero nel centrocampo, no, stiero nel centrocampo. Bravo. E poi la perdiamo. Va bene, niente da fare. Sì! Stronzo. Niente, oh niente, devono segnarlo per forza. Mamma mia. Si soffre troppo. È veramente strafondamentale vincere sto recupero. Errore. Scusate un attimo che non mi ricordo una cosa. Ok, perfetto. Uno, 2-1 veramente così. Dai, tempo, passa. Dai, Dio Cronos. Chiaro che devono fare l'azione, no? 90esimo. Posso stare tranquillo. Vai Pesotto, buttala su, buttala in zio cane. E l'ho preso. E l'ho preso. Va bene. Mamma mia, raga. Ok. Ah, insomma, ho capito che deve andare così. Facciamo l'ultima perché ho veramente i coglioni girati. Cioè, possibile che non... è un periodo che non me ne va una dritta, oh. Cioè, non ne vinciamo una, non ne vinciamo una. Siamo contro gli ultimi della classe, sono proprio curioso.
Ci mangiamo l'impossibile. Sappiamo che FM va molto di caricamento, se il caricamento non è perfetto, è così. Raga, per favore, eh. Sì, beh, con gli ultimi non voglio neanche sprecare, la voglio proprio fare proprio per finire con una vittoria, perché mi nervosisce alquanto vedere tutto questo. Un po' di squadra che abbiamo proprio una sfiga, no atroce, di più. Vabbè, pure titolare. Blocking. Sceva è un po' stanco. No, Rebrov non può farlo, però Belanov. Ok. Possiamo, Sceva oggi deve stare un po' in panca, perché sennò Poretto. Lasciamo Pessotto, qua magari. A sinistra non avevo nessuno. No, devo fare così allora. E mettiamo Bessanov. Va bene, sì, va bene, in realtà non troppo, ma andiamo. Dai, questa è l'ultima partita del video e vediamo insomma di portare a casa i 3 punti, solo che il vero problema è che lo Shakhtar le vince tutte. In realtà non stiamo andando malissimo, però non è umano che lo Shakhtar le possa vincere tutte. Non è umano veramente. Vabbè, con questi voglio il 6-0, eh. Cerchiamo di chiudere al primo tempo, grazie. Madonna, cominciamo. Vai, vai! Shakhtar Alexandria. Ah, ne ha pareggiata una lo Shakhtar comunque. Quale? L'ultimo, non c'è 4-2. Boh. Rebrov. Ah no, sta pareggiando la partita che sta giocando adesso, sì, che pirla. Sì, vabbè, cioè, Shakhtar 1, ma va bene, va bene. Va bene, dai, caricamento pro Shakhtar. Voinov. Dai, dai bella, dai bella, dai bella. No, rivoluzione la squadra a gennaio, non mi interessa. Compro tutti. Io vorrei fare le 2 punte comunque, solo che ho tante aree, adesso vediamo. O faccio cessioni di massa e me ne frego. Non è ammissibile giocare così. 2-1, Dnipro vince, bene, tutto regolare. Mettila in mezzo, ma non così. Sotto, mettila, dai. Meno male che dobbiamo chiudere cioè, hanno 2 punti questi, hanno 2 punti. E Shakhtar 3-1, 8 vittorie su 8.
Vai blocking, dai. Non sanno giocare questi, Rebrov. Niente, non azzecchiamo un cross oggi, Tira! Sono basito. Dai, Sheva, pensaci tu. Niente. Non ho parole, ragazzi, non ho parole. Gol di André. Ma stiamo giocando di un male, mamma mia. Stiamo giocando altro che calcio bailado. Niente, 1-0, non riusciamo neanche a fare il 2-0. Pessotto. Traversa, strano. Molto demoralizzato, Mi aspettavo grandi cose in campionato, invece proprio la squadra non c'è per il momento. No, vabbè, ma questa è una mozzarella. Shakhtar 4-2, Dnipro 0-2, tutto regolare. Sergei, niente, è scheggiata la traversa comunque, Tattiche, diamo ancora qualche minutaggio. E Yaremchuk. Ah sì, giusto. Vai Rebro, ancora voglio il primo gol di Sergei però. Niente, oh. Sì! Mamma mia, oh. Ma niente. Devo dalla destra. Gol, bravo Rossigno, incredibile. Grande assist di Pessotto. Ci voleva tanto.
Sceva, sceva, sceva. Rebro. Quando non serve segniamo, che bello. Assist di Russigno. Ma sarà una sfida a 3, però mai visto uno Shakhtar così. Andiamo a casa, Beppe. Andrei, dai il doppiettone. Ah, peccato. Va bene. Vinciamo, sì. Però male per noi. Raga, saluto il comandante veneziano, siamo terzi. Pian pianino, secondo me ancora la tattica, siamo ancora non al massimo, con un po' di pazienza porteremo a casa i risultati più positivi, ma lo Shakhtar domina. Ciao!